Io vi chiedo pardon ma non seguo il bon ton E che a Siena devo avere sempre in mano un iPhone E dichiara Ferragni al proprio onde il buitone Un collare con più glitter di una giacca di Elton John Salvini sul suo blog ha scritto un post Dice che se il macino ha l'oro in bocca si tratta di un rom Sono un malato del risparmio per questo faccio un po' di terapia di Groupon Poi lo sai non c'è un senso questo tempo Che non dà il giusto peso a quello che viviamo Ogni ricordo è più importante condividerlo che viverlo Vorrei ma non posto E ancora un'altra estate arriverà E copriamo l'altro esame all'università Stai zitto sono troppo Voglio provare anche io C'è lo scuso Direi mai di scoci Sì Signora tutto bene? Vi siete fatta male? Grazie, non vi preoccupate Signora, come siete carica? Come pesa la busta? Ora vi aiutiamo noi Sì, sì Ragazzi, ma siete gentilissimi Grazie mille Ma grazie, grazie Gentilissimi ragazzi E vi posso offrire qualcosa? Magari due biscotti? Prego, prego Grazie mille Ma cercate due biscotti Signora, di solito cosa fate per passare il tempo? E io di tempo ne ho tanto perché vivo sola E insomma faccio le parole crociate Mi attrezzo con la settimana enigmistica Oppure lavoro a maglia Oppure guardo la tv come tutti Solo che adesso purtroppo la tv è guasta E stasera niente tv Aspettate, le do un'occhiata io Ecco, adesso la tv funziona Oh che bello, sono proprio contenta Deve essere stato quel monello del mio bicicletto A proposito, mi hai giocato questo telefonino Però io non so niente di questo telefonino Non lo so usare Posso scaricarvi Whatsapp? Eh, grazie E vi salverò anche i nostri numeri Così potrà contattare noi e sua nipote Molto bene, grazie We can't jogs And when we go pay We buy cheap spirits and drink them straight Me and my friends have not thrown up in so long Oh how we've grown But I can't wait to go home I'm on my way I'm on my way Driving at 90 down those country lanes Singing to tiny dancer And I miss the way you make me feel And it's real We watched the sunset Over the castle on you Over the castle on you Over the castle on you Ecco, ho quasi finito Adesso è tutto a posto Meno male Grazie, se non fosse stato per lei Non avrei potuto giocare oggi Mamma, era fuori casa e non sapevo chi chiamare Eh, va bene, ma quando hai bisogno di qualcosa Puoi sempre venire Lo sai che io sono contenta di darvi una mano Mi fate compagnia Grazie mille Adesso vado, mi aspettano Arrivederci Ciao Grazie ancora E ti raccomando, vinci Va bene, arrivederci Ciao Guarda, mi ha mandato un messaggio a Anna Oddio, ma domani è il suo compleanno Oh sì, vero Possiamo comprarle una torta Comprarle una torta? Ma lo sai quanto costa? Potremmo farla noi Eh, ma chi ci aiuta? Non abbiamo nessuno Ho un'idea, so che ci potrebbe aiutare Certo ragazzi, venite, venite Vi aiuto io Conosco una bella ricetta Ma mi dovete portare un po' di ingredienti Perché non ho tutto Allora mi portate Le uova Del cioccolato fondente E dello zucchero Oh ragazzi, che c'è? Qualche problema? Paola Ma quali ragazzi? Ah no, Carla, scusami Io pensavo che fossero i ragazzi Ma sei sempre sola Vorrei passare un po' da te Ho mezz'ora di tempo Ma che sola? Io non sono sola, sai C'è tanti ragazzi che mi vengono a trovare Però ti devo lasciare Ciao, ciao, ciao Carla Ciao, ciao Accuso Va, ma bella Ciao, ciao Ciao, ciao Ciao, ciao Ciao, ciao